Qualche anno dopo mi ritrovai sul podio delle più importanti competizioni dello Stato. Stavo guadagnando abbastanza da potermi comprare una casa. E in più mi sposai con Rosie. Le cose stavano andando bene. Ma Rosie non fu mai in grado di capire il legame che avevo con Roger. Per me non era un semplice cavallo. Era ciò su cui basavo la mia vita. Grazie a lui ero dove ero. Trascurando Rosie. Ma lei non mi disse niente. Si chiudeva in se stessa e io non capivo. Pensavo fosse felice con me. La sera stavamo abbracciati fino a tardi ad accarezzarci. Stavamo bene, non c'era bisogno di parlare. Perché parlare in fondo? Dio, quanto mi mancano quelle notti. Il silenzio non trova spazio nella quotidianità. E l'amore dei nostri gesti si tramutava in una composta relazione di sguardi e frasi fatte. Quel giorno segnò la mia esistenza come nessun altro evento della mia squallida vita. Ma questo ancora non lo sapevo. Rosie mi dette una mano e nonostante non mi disse niente, sembrava felice di essere lì con me. Lei badava a Roger insieme agli altri assistenti mentre io mi occupavo delle pratiche prima della corsa. Era giunto il momento. Salì in sella e salutai Rosie con un bacio. Arrivai al box sulla linea di partenza aspettando impaziente il colpo della pistola che avrebbe determinato l'inizio della corsa. Quel giorno morì anch'io. Una parte di me rimase distesa lì su quel campo di terra battuta insieme a Roger. I medici successivamente mi dissero che aveva avuto un collasso, dovuto al caldo e ad un effetto collaterale di una medicina che aveva assunto. Mi squalificarono dalla gara, ma io non gli avevo dato niente. Ormai avevo capito. Rosie. Era stata lei, aveva ucciso lei, Roger. Ho preparato la zuppa, tesoro. Quella che piace a te. Fred, ma non dovevi? Oddio, non so che cosa... Ecco, il vortice della chetamina. Il sudore, la vista annebbiata. Mi alzai dal tavolo e mi avvicinai a lei. Mi chinai verso il suo viso e gli dissi lentamente... Roger è stato e sempre sarà più importante di te, Rosie. Rosie cadde a terra. Il respiro pesante mi ricordò ancora una volta l'immobile corpo di un puro sangue inglese e delle lacrime su un volto, il mio di volto. Da allora ho smesso di piangere. Rosie, vuoi chiedermi perdono per aver ucciso un cavallo per gelosia, per amore? Rosie, l'amore non si compra. L'amore lo si paga. Silenzio. Finalmente silenzio. Un lungo silenzio come unica preghiera.